Ciao ragazzi ecco un piccolo esercizio per voi praticamente in questa pagina abbiamo un H1 e un bottone e come possiamo intuire questo bottone cambierà il colore del nostro H1 quindi se clicco diventa nero, se clicco di nuovo diventa blu, nero, blu, nero, blu eccetera eccetera ok quindi questo esercizio dovrete andarlo a fare voi io fra poco andrò a risolverlo e come potete immaginare dovrete usare un event listener che è il click e per cambiare il colore da blu a nero e viceversa dovrete usare il toggle di cui abbiamo parlato in qualche video precedente ok quindi provate da soli e io ora andrò alla soluzione quindi possibilmente fermate il video ok allora per fare ciò intanto sono andato a creare una classe, l'ho chiamata blu all'interno dell'html attraverso lo style tag ok quindi abbiamo la nostra classe blu e poi siamo andato a fare tutto direttamente qua nel browser quindi magari rifresciamo tutto e partiamo da zero allora intanto dobbiamo andare a selezionare l'H1 come al solito usiamo il query selector H1 poi andiamo a selezionare il nostro bottone lo stesso discorso vediamo se funziona ok buttino lasciamo stare ok button ok perfetto quindi adesso cosa dobbiamo andare a fare dobbiamo andare a dare appunto questo event listener al nostro bottone quindi abbiamo button.addEventListener e qua che abbiamo intanto abbiamo il click perché se clicchiamo cambia colore e poi dobbiamo avere una funzione ovviamente questa funzione che cosa farà? andrà a cambiare appunto il colore del nostro H1 per fare ciò allora dobbiamo andare a selezionare H1 punto class list ricordate? punto toggle ok in questo toggle dobbiamo mettere semplicemente il nome della nostra classe che è blu e tutto dovrebbe andare bene adesso vediamo possiamo tornare qua ok abbiamo cambia colore e funziona perfetto quindi questo è il piccolo esercizio sul toggle color e ci vediamo nel prossimo video e ci vediamo qui